Il cuore mi duole e un sonnolento torpore affligge i miei sensi, come se della cicuta io abbia bevuto. Ho buttato un greve sonnifero fino alle fecce, ora è un solo minuto, e verso l'ente si è sprofondato. Non è per invidia della tua felice sorte, ma per essere troppo felice nella tua felicità, che tu, triade degli alberi dalle ali leggere, in un melodioso recinto verde di faggi e dalle ombre innumerevoli, canti dell'estate agevolmente a gola piena. Oh, per un sorso della vendemmia, che sia stato rinfrescato per lungo tempo nella terra profondamente scavata, sapido di flora e del rustico prato, di danza e canzoni provenzali e dell'assolata allegria. Oh, per una coppa piena del tepido mezzogiorno, piena del vero, del rosato ipocrene, con perlate bolle occhieggianti sull'orlo e la bocca macchiata di porpora, che io potessi bere e lasciare il mondo non veduto e con te vanire via nella foresta opaca, vanir via lontano, dissolvermi e affatto dimenticare ciò che tu tra le foglie non hai mai conosciuto, il languore, la febbre e l'ansia, qui dove gli uomini seguono e odono null'altro genere, dove la paralisi scuote pochi tristi ultimi capelli grigi, dove la giovinezza si fa pallida e spettrale e muore, dove pure il pensare è un essere pieno di dolore e di disperazioni dagli occhi plumbei, dove la bellezza non può osservare i suoi occhi luminosi o il nuovo amore struggersi per essi più là di domani. Via, via, perché io voglio fuggire a te, non tratto sul carro da Bacco e dai suoi leopardi, ma sulle invisibili ali della poesia, benché luttuoso cervello confonda i ritardi. Già con te, tenera è la notte, e forse la regina luna è sul suo trono, con aggrappoli intorno a tutte le sue fate stellari, ma qui non c'è luce alcuna, fuori di quanta dal cielo con le brezze spira per verdeggianti tenebre e sinuose vie di muschi. Io non posso vedere quali fiori siano ai miei piedi, né che molle incenso penda sulle fronde, ma nella profumata oscurità indovino ogni dolcezza di cui il mese propizio dota l'erba, il boschetto e il selvaggio albero da frutta, il bianco spino e la pastorale eglantina, viole che presto appassiscono ricoperte di foglie, e la figliuola maggiore del mezzo maggio, la veniente rosa muscosa, piena di rugiadoso vino, mormoreggiante dimora delle mosche nelle sere estive. All'oscuro io ascolto, e ben molte volte sono io stato a mezzo innamorato della confortevole morte, e l'ho chiamata con soavi nomi in molte meditate rime, perché si portasse nell'aria il mio tranquillo fiato. Ora più che mai sembra delizioso morire, aver fine sulla mezzanotte senza alcun dolore, mentre tu riversi fuori la tua anima intorno in una tale estasi. Ancora tu canteresti, ed io avrei orecchie in vano. Al tuo alto requie è divenuto una zolla. Tu non nascesti per la morte, immortale uccello. Le affannate generazioni non ti calpestano. La voce che io odo in questa fuggevole notte fu udita in antichi giorni dall'imperatore e dal villano. Forse la stessa canzone che trovò un sentiero per il triste cuore di Ruth, quando, piena di nostalgia, ella stette in lacrime tra il grano straniero. La stessa che spesse volte ha affascinato magiche finestre, aperte sulla schiuma di perigliosi mari, in fatate terre abbandonate. Abbandonate. La parola stessa è come una campana che rintocchi per ritrarmi da te alla mia solitudine. Addio. La fantasia non può frodare così bene come la fama di fare, ingannevole Silfo. Addio. Addio. La tua lamentosa antifona svanisce oltre i prati vicini, sopra la silenziosa corrente, su per il fianco del colle, ed ora è sepolta profonda nelle